Magnifico Rettore, cari colleghi, autorità civili, militari, religiose, studenti, studentesse, corpo amministrativo e amministrativo tecnico, voi tutti qui. Io sono onorato di questo invito che il Rettore gentilmente mi ha rivolto. Invito a parlare di un tema che mi sta a cuore e che preoccupa noi tutti. La pace è possibile? A guardare il panorama internazionale sembra di no. Ci sono guerre combattute, guerre cui ci si prepara, e la pace, come ideale, è scomparsa come obiettivo, è scomparsa dall'orizzonte, archiviata nel recesso delle utopie. Eppure durante la guerra fredda risuonava ancora potente quella voce che veniva dai campi di battaglia, scolpita nello Statuto delle Nazioni Unite: la guerra è un flagello. Risentiamole quelle parole solenni. Noi, popolo delle Nazioni Unite, decisi a salvare le future generazioni dal flagello della guerra, che per 2 volte nel corso di questa generazione ha portato indicibili afflizioni all'umanità. Ma dove oggi i popoli delle Nazioni Unite, decisi a salvare dal flagello della guerra, dove chi ha il coraggio di dichiarare che la guerra è un flagello? Dirlo sembra codardia o irresponsabilità nel non prepararsi a uno scontro dato quasi per inevitabile. Dove le Nazioni Unite? La domanda mi inquieta. In un mondo preso da un gioco di azioni e reazioni che disprezza, che calpesta il diritto internazionale, stretto tra alleanze volubili e posizionamenti incongruenti. Non che la guerra fredda fosse un paradiso di pace, c'erano conflitti locali, conflitti per procura, pensate alla guerra di Corea, pensate a quando nel 62 con la crisi di Cuba andammo vicinissimi allo scontro atomico, ma lì 2 uomini così diversi, Kennedy e Khrushchev, 2 mondi diversi, ma avevano vissuto tutti e 2 la guerra e sapevano cosa fosse la guerra. Si parlarono e negoziarono un compromesso. Era viva una generazione che sapeva cosa fosse la guerra. I nostri vecchi, qualunque fosse la loro posizione, odiavano la guerra. E parlo in una regione che conserva le tracce della Prima Guerra Mondiale e della dura occupazione tedesca. È cresciuta oggi una generazione che sa poco cosa sia la guerra. Ogni generazione ha vissuto storie di pace, aspirazione alla fine dei conflitti, percorsi perseguiti pazientemente per arrivare alla pace. Perché, cari amici, concludere una guerra è spesso un'opera diplomatica lenta, ma inattuale in un mondo dove tutto si accende e si spegne nell'attimo presente. Il processo diplomatico non è un annunzio sul momento, ma è una storia di mesi, di anni, che cambia la mentalità dei combattenti, che concilia interessi e visioni, che trova un punto di coincidenza. Diceva Jean Monnet, questo grande costruttore dell'Europa: meglio litigare intorno a un tavolo che su un campo di battaglia, perché litigare è riconoscere che l'altro non è da eliminare, litigare e negoziare. Durante la guerra fredda si è tentato di superare il conflitto sviluppando quello che la Pira, sindaco di Firenze, chiamava le tensioni unitive. Tensioni unitive
sono la ricerca della pace, la cooperazione di cui ci ha parlato così bene il rappresentante del personale tecnico-amministrativo, la cooperazione internazionale, culturale, il ruolo dell'UNESCO, il dialogo tra le religioni, l'ecumenismo, la cooperazione allo sviluppo, i negoziati per il disarmo, la riduzione degli arsenali atomici, la formazione di comunità di stati, prima l'Europa, la diplomazia culturale. Questi sono stati fari per la politica. Ma le tensioni unitive oggi sono state messe non totalmente, ma in buona parte in un angolo. Fatto emblematico è la chiusura dell'USAID, agenzia fondata da Kennedy nel 61, che aveva anche la funzione di alimentare l'influenza americana, ma svolgeva un grande ruolo umanitario, il più grande in questo campo, come nella lotta all'AIDS su impulso del presidente Bush. Che fine faranno oggi in Africa i malati di AIDS bisognosi di cura costante con la fine dei finanziamenti americani? E l'Ucraina in guerra era il più grosso beneficiario dell'USAID, che aiutava un popolo stremato e anche affamato. Non credetemi pessimista, la pace non la vedo tanto possibile, ma sento l'aspirazione profonda della gente, resistente, non tutti, ma resistente alle prepotenti propagande di guerra. Dobbiamo essere tutti consapevoli che alle nostre spalle, silenziosa ma preoccupata o ferita, c'è una marea di gente che vuole la pace. Chi conosce i profughi sa come la pace sia la loro aspirazione. Frequentando gli ucraini ho colto un forte patriottismo di fronte all'aggressione russa, ma ho letto in loro anche un'incredibile sete di pace. Ho avuto nella mia vita la fortuna di vivere la gioia di un popolo che ha trovato la pace nel 1992 in Mozambico, quando dopo 10 anni di guerra e 1 milione di morti mozambicani si firmò l'accordo tra governo e guerriglia a Roma a Sant'Egidio, dove fummo mediatori oltre ai rappresentanti del governo italiano, Matteo Zuppi e io stesso. Con la pace, con l'annuncio della pace, scoppiò in Mozambico una gioia indicibile. Allora in quel paese mancava tutto e c'erano solo in abbondanza povertà e fame, ma per i mozambicani la pace era già tutto, come l'aria, la possibilità di vivere. Una gioia mai vista e si capisce allora il valore profondo, vorrei dire trascendente, che le grandi tradizioni religiose attribuiscono alla pace. Tanti ricordi, quando la pace, storici, familiari, quando la pace giunse con la liberazione del 44 a Roma, liberazione dalla paura. Racconta Bruno di Porto, ebreo, nascostosi alla caccia nazifascista e finalmente libero, camminavamo per le strade di una Roma entusiasta, seguendo un gaudioso torrente umano e giungemmo a Piazza Venezia. Eravamo tutti pervasi di gioia. Per decenni la società italiana ha vissuto in pace e l'ha data per scontata. Mio nonno è stato fatto prigioniero a Caporetto. Mio padre è stato fatto prigioniero in Albania. Io non ho mai conosciuto la guerra finché non sono andato, direi, a vederla in Libano e avevo 32 anni.
La generazione della Seconda Guerra Mondiale però ci ricordava l'orrore della guerra, ci inquietavano le parole dei testimoni della Shoah, il grande male avvenuto non solo per il nazionalismo razzista e antisemita, ma anche perché facilitato da una guerra. Sono stato amico di vari testimoni della Shoah, specie Edith Bruck, che mi ha trasmesso tanta umanità difficile da imparare altrove. Ma ormai questi testimoni sono quasi scomparsi. E la generazione successiva, in un altro modo, narrando e rinarrando, deve prendere il loro posto, far eco a un coro di voci del Novecento che ci parla in tutti i modi dell'orrore della guerra. Scriveva un fante meridionale della Prima Guerra Mondiale, scriveva la moglie, si chiama guerra perché si finisce sottoterra. Era la sapienza della povera gente che si legge nelle lettere scritte dal fronte. Una funzione decisiva l'ha avuta la storia, ma oggi purtroppo siamo in una stagione in cui la storia ha perso una parte del suo ruolo, come tutto cominciasse e finisse con me. Questa è una delle povertà del sapere odierno, la perdita della dimensione storica. La conoscenza storica evita le manipolazioni, provvedendo a che non ci si presenti svuotati, senza radici, all'appuntamento della vita. Papa Francesco ne parlava dicendo: hanno bisogno, diceva polemicamente, di giovani che disprezzino la storia, la ricchezza che è stata tramandata dalle generazioni, che ignorino tutto ciò che li ha preceduti per manipolarli. La storia ha perso forza con il divorzio tra cultura e politica, per un'ibridazione prima tra politica e televisione e poi con i social. Il divorzio tra cultura e politica è alla base di una politica personalistica, populistica, che sguazza nell'incoerenza. Il nostro è un Occidente senza pensiero, come scrive Aldo Schiavone, che denuncia la scomparsa dalla scena d'Europa del grande pensiero sull'umano. Questo oggi, come già è stato detto a partire dal magnifico rettore, ma anche dagli altri intervenuti, questo interroga l'università, perché un discorso sulla pace matura sì in un sorgivo e popolare rifiuto della guerra, ma anche in un forte umanesimo, nel culto del diritto, in un pensiero scientifico che si misura sulla realtà bellica. L'università deve lasciarsi interrogare dalla guerra, e ho molto apprezzato anche su questo aspetto la relazione del rettore. Essere luogo dove cresce un umanesimo che fa i conti con la pace. In questo senso, libertà, ricerca, dibattito, pensiero, trasmissione del sapere, formazione di coscienza critica nei loro esiti pluralistici creano le basi di una cultura della pace. La guerra favorisce l'ignoranza. In 20 anni l'ONU ha verificato 14.000 attacchi alle scuole nelle zone belliche. Ma proviamo in un momento solo, non si preoccupi, Rettore, in un momento solo a dire cos'è la guerra. Prevale un'immagine tecnologica, un game, lontana dalla guerra sporca delle trincee che questa regione ha conosciuto o del Vietnam. Il principe Harry, nelle sue vendutissime memorie, e vi assicuro che non sono geloso delle sue vendite,
nelle sue vendutissime memorie ricorda di aver ucciso come pedine 25 persone dall'alto dell'elicottero Apache in Afghanistan. Non erano uomini, erano pedine. La guerra pulita vuole ridimensionare l'orrore, anzi si è riabilitata la guerra come compagna naturale dell'avventura umana. Gianluca Sadun Bordoni parla della guerra come costante storica e antropologica e conclude: la guerra è antica come l'umanità. Nulla autorizza a ritenere che il tempo del suo superamento sia prossimo. Questo vuol dire, cari amici, che siamo nell'età della forza, che confina la pace nell'armadio delle utopie. Ma chi fa la guerra? La platea dei combattenti, oltre le forze armate statali, si è tanto allargata. Eserciti del crimine. Dobbiamo aver presente che alcune mafie sono più potenti di tanti stati, mercenari delle diffuse compagnie militari private, guerriglie jihadiste o etniche, e si è allargata la platea delle armi. Non ne sono un esperto, ma di questa platea i droni ad uso militare sono un'espressione temibile e a basso costo. L'età della forza è l'età delle armi. L'invasione dell'Ucraina, la cosiddetta operazione speciale di Putin, è l'esempio dell'età della forza. In una recente intervista il presidente Trump alla domanda sui limiti della sua azione ha risposto: i limiti, la mia morale personale, la mia mente, ecco l'unica cosa che può fermarmi. Non ho bisogno del diritto internazionale, io non cerco di fare male alle persone. Ma con la potenza delle armi in corso, con la crisi della diplomazia e del dialogo, le guerre tendono a eternizzarsi, non finiscono mai. Guardate l'Ucraina, dura più della prima guerra mondiale in Italia o della seconda guerra mondiale per l'Unione Sovietica, il Sudan, il Myanmar, 25 gruppi di guerriglia. E il prezzo? E il prezzo di sangue della guerra, secondo l'Alto Commissariato per i rifugiati, a fine aprile del 25 c'erano 122 milioni di persone in fuga, nel 24 erano 120 milioni per l'intero anno. Nello stesso anno 200.000 morti per cause belliche, nel 20 erano stati 100.000, nel 25 240.000. E poi la guerra non è stimata nella sua imprevedibilità. Chi ne studia le dinamiche sa che come il fuoco fugge dalle mani di chi l'inizia. Scegliere l'uso della forza è congeniale a gente prepotente, dimentica di storia, senza visione del futuro, quella visione che propizia compromessi e generosità. Noi siamo prigionieri di uno sconfinato presentismo, credendo di dominare il presente con la forza, ma la guerra ci blocca sul presente e ipoteca il futuro. Lucio Caracciolo chiama questo mondo globale Caoslandia. Lui ha il genio di queste formule. Sono prosperati i conflitti classici, quelli legati alla criminalità, conflitti culturali, di religione, nella comunicazione, nel parlarsi tra stati, e questo lo vorrei sottolineare. Questo parlarsi ha infranto codici assodati. Insomma, la conflittualità prospera nel disordine e nella volatilità delle relazioni internazionali. La modalità conflittuale informa anche il nostro scenario quotidiano. Non si dibatte
ma ci si urla contro. Scrive il romanziere greco Petros Makarios: conflitto è il titolo del tempo che stiamo vivendo e che ci cambierà nel profondo. Risorgono conflittualità, rabbia, spesso di esclusi, giovani che non accettano l'impotenza e il non senso. Ma la violenza la vediamo impunemente scaricarsi su popolazioni intere. In Iran, su migliaia di giovani disarmati che non chiedono altro che libertà, a cui risponde un regime teocratico e cleptocratico con la violenza. L'età della forza è quella di popoli, non pochi, imprigionati in sistemi che possono tutto perché con le armi hanno potere sulla vita. Ma che cosa è successo? Speravamo con la caduta del muro che finisse il mondo della forza. Era una rivoluzione non violenta. Havel parlava del potere dei senza poteri, insisteva sul valore rivoluzionario dell'interiorità delle donne e degli uomini. Diceva: il futuro luminoso comincia dall'io. E in un certo senso, lasciatemelo dire, l'89 della democratizzazione dell'Est sembrava capovolgere il paradigma della rivoluzione francese del 1789, per cui ogni rivoluzione doveva avvenire con il sangue. Oggi invece vediamo che la rivoluzione non violenta viene spesso, quasi sempre, soffocata nel sangue. In realtà la globalizzazione, affermatasi nel XXI secolo, è stata considerata in modo provvidenzialistico, apertura dei mercati, portatrice ovunque di democrazia e pace. La globalizzazione si è sviluppata in modo mercatista e unilaterale, senza un'architettura mondiale, umanistica, politica, senza valorizzare la comunità internazionale, puntando sui mercati. E l'interesse economico ha eroso o impedito la costruzione di un destino comune. Qui la rinascita dei nazionalismi, il perseguimento unilaterale dell'interesse nazionale o delle imprese tecno-multinazionali. Tutto questo coacervo ha finito per esaltare una politica di forza, la forza come politica. Mi avvio a concludere. Questa età della forza ci intimidisce e ci spinge alla reazione. Che possiamo fare noi piccole comunità, università? Bisogna immaginare presto la pace, farla rientrare tra i fari che illuminano il buio del presente, ricongiungere politica e cultura della pace. Pace è fine della guerra, e presto, ma è anche un'architettura internazionale che ci liberi dall'età della forza, ricostruendo la centralità del dialogo. Pace è dialogo e stima del diritto. Il pacifismo ha il suo valore e fortunatamente ritorna a farsi sentire dopo aver taciuto per anni. Ma ci vuole una visione di pace, imparare a vivere insieme nel mondo globale, diverso dal passato. E questo mondo non può essere capito, governato, vissuto solo in dimensioni nazionali o economicistiche, perché non è più solo il mondo delle nazioni. Ci vuole una rivolta morale contro pensieri e politiche esclusivamente nazionalistiche o che puntano solo al mio interesse. Tanto conta la decisione personale di ciascuno.
Tutto può partire da me. Diceva Martin Buber, cominciare da se stessi è il punto di Archimede a partire dal quale posso sollevare il mondo trasformando me stesso. Fermare la guerra vuol dire evitare la militarizzazione degli Stati. Eisenhower, vincitore dei nazisti, un militare, ammoniva: dobbiamo guardarci dalla conquista di un'influenza senza limiti del complesso militare industriale che detterà la politica. Eisenhower era un combattente e spesso i veri combattenti sanno che le armi hanno un limite, che la forza ha un limite, altrimenti diventano uno strumento di dominio. Avessimo sentito ancora la voce di Rabin, combattente per Israele indipendente fin dall'adolescenza. Non era un pacifista. Primo ministro di Israele con Shimon Peres, arrivò all'accordo di Oslo negoziando con Arafat nel 93. Avessimo sentito la voce di Rabin in questi mesi, egli gridò, prima di essere ucciso da un fanatico religioso: la via della pace è preferibile alla via della guerra. Ve lo dice chi è stato militare per 27 anni. Avessimo sentito quella voce dopo l'orribile pogrom di Hamas, avessimo sentito la voce di qualcuno che sa cos'è la guerra e che avrebbe condannato la distruzione sistematica del popolo Gazawi. La realtà è che abbiamo di fronte un grande gioco confuso, intercambiabile nella politica internazionale e ci siamo ridotti a essere impotenti. Si scivola nell'essere rinunziatari, indifferenti, ignoranti, dicendo che non si capisce niente. L'ignoranza sulle guerre in corso è assenza di pietà per chi muore. La scena del conflitto prevede sempre tanti spettatori inebetiti indifferenti. Invece, cari amici, ed è il compito dell'università, vivere nel mondo globale esige un di più di informazione, un di più di cultura rispetto a ieri. È la base di tutto. Non estraniarsi, perché oggi chi vuole la guerra vuole un popolo estraniato e confuso. Quindi, infine, bisogna forzare quest'età della forza verso l'età del dialogo, nella negoziazione, non nell'improvvisazione. Si risolvono i conflitti, si creano ponti, si prevengono le guerre. E dobbiamo affollare la scena internazionale. Tanti oggi possono fare la guerra, pensate al terrorismo, ma tanti possono fare la pace. Possono creare corridoi di incontro, di cultura di pace, di legami. Non astenersi mai perché si crede di non contare. Si deve, scriveva La Pira, avviare un moto negoziale nella storia in un contesto che esige a tutti i livelli l'abbattimento dei muri, la sostituzione dei muri con i ponti. Una grande visione che non realizzeremo in un giorno, ma che è la nostra luce in fondo al tunnel in cui ci siamo inoltrati. Vorrei concludere, magnifico Rettore, con quel grande poeta friulano che ho conosciuto e amato, che fu David Maria Turoldo, nato durante la Prima Guerra Mondiale e che aveva vissuto la Seconda Guerra Mondiale. Cedo la parola a lui. Voi che credete, voi che sperate, correte su tutte le strade e le piazze a svelare il grande segreto, andate a dire ai quattro venti
che la notte passa, che tutto ha un senso, che le guerre finiscono, che la storia è uno sbocco, che l'amore alla fine vincerà l'oblio e la vita sconfiggerà la morte. Questa è la nostra speranza.